Una notte tutta piena di profumi, di mormorii e di musiche d'ali. Una notte in cui ardevano, nell'ombra nuziale e umida, lucciole meravigliose, al mio lato, lentamente, stretta a me, tutta muta e pallida, come se un presentimento di amarezze infinite, sino al più segreto fondo delle fibre ti agitasse, per il sentiero che attraversa la pianura fiorita, camminavi. E la luna piena, per i cieli azzurrati, infiniti e profondi, spargeva la sua bianca luce, e la tua ombra, fine e languida, e la mia ombra, dai raggi della luna proiettata, si univano sulle tristi sabbie del sentiero, ed erano una sola lunga ombra. Quella notte, solo, l'anima piena delle infinite amarezze e agonie della tua morte, separato da te, dal tempo, dalla tomba e dalla distanza, dall'infinito nero che la nostra voce non raggiunge, muto e solo, per il sentiero camminavo, e si udivano i latrati dei cani alla luna, alla pallida luna, e il gracidio delle rane. Sentii freddo, era il freddo che avevano nell'alcova le tue guance, il tuo seno, le tue adorate mani, tra le bianchezze nivee delle funebri lenzuola. Era il freddo del sepolcro, era il freddo della morte, era il freddo del nulla. E la mia ombra, dai raggi della luna proiettata, andava sola per la steppa solitaria, e la tua ombra, agile e svelta, fine e languida, come in quella notte tiepida della morta primavera, come in quella notte piena di mormorie, di profumi e di musiche d'ali, si avvicinò e camminò con essa. Ah, le ombre abbracciate. Ah, le ombre dei corpi che si uniscono con le ombre delle anime. Ah, le ombre che si cercano nelle notti di tristezza e lacrime.